Esteriormente? Voi cinque siete malvagi. Predatori. Scuola! Sotopatici senza scrupoli. Oh, basta, mi fa arrossire! Siamo i troppo cattivi. E questa è la crew, Mr. Snake. Serpentina macchina da casseforti. Immagina Udini, ma senza braccia. Jack! Sì! Miss Tarantola, la nostra hacker interna. Brava, dove hai imparato? YouTube. Mr. Piranha, è coraggioso. Pazzo! Hola, papa. Mr. Shark, maestro del travestimento. Il suo più grande inganno è stato rubare la Mona Lisa travestito da Mona Lisa. E ciliegina sulla torta? Io. Il lupo cattivo! Saremo anche cattivi, ma molto bravi a esserlo. Arrastatoli! Scappiamo via! Ci vediamo, polli! Beh, questa cosa è imbarazzante. No! Wolf! Se solo ci avessero dato la chance di essere qualcosa più che criminali. Se non volete finire in carcere, diventate buoni. Cosa combini? Noi faremo finta di essere buoni. I troppo cattivi diventano troppo buoni. Così possiamo restare i troppo cattivi. Ora avete capito? È fantastico! Wolf, tu sei un genio! Benvenuti al vostro primo giorno della migliore delle vite. Guardate, un gatto bloccato su un albero! Cosa vi dice di fare il vostro cuore? Lui vuole che lo... Scarniate! Squoiate! Squartiate! Spadelliate! A me sembrava così ovvio. Vuole che lo salviate! Oh, giusto! Giusto! Qui! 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 Siamo più che dei cattivi da temere. Ci amano! Sei proprio un bravo ragazzo. Forse non voglio più essere... Che cosa? Un cattivo? No! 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 Noi faremo sempre cattivi! Proviamo qualcosa di più semplice. Io ora le darò un push pop. Solo per me? No, da condividere. Questo sarà dolce più del solito. Nope. Pollo! Basta! Ti insegno io a condividere! Intanto me lo sono mangiato!